Bella a tutti da Big Pork, eccoci qua in questa nuova gara Questa gara è stata creata da BG Però non mi ricordo il nome, raga Vediamo se c'è il dirigibile Non mi ha messo la maschera del suino, eh Allora, andiamo, andiamo Balli veloci, c'era scritto in descrizione Che ci sono Sei veicoli Del nuovo DLC Quindi sei auto in un parkour Andiamo, andiamo, quant'è uno trovo io veloce Balli veloci, che colore c'è? Bronzetto di riace sulla F1 Oh, raga Si, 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 si va a città Si va a città No, aspettate Ok, se andiamo veloci si può Oh, bella questa parte, raga Favolosa, andiamo, andiamo, andiamo Chi è il primo? X Dark Power Guarda l'orzino Veloci, bella pure questa Raga, aspettate Qua voglio sparare una miniatura strana Ok, ok Leggermente storti No, raga, per fare le miniature in ciò Io credo, per la gara Allora Andiamo, andiamo A parte i scherzi Adesso Facciamo la gara come si deve Oh Oh mio Dio Siamo terzi Quindi Aspettate Qualcosina Si recupera Stanno già qua Non vi preoccupate Non vi preoccupatevi Perché veramente Vi rimango trollato oggi No, no Ok Bella la mia macchinetta, raga Meravigliosa E ci siamo Veloci Veloci Ok Facciamo attenzione Sui Ah, c'ho il crack Sono stocca, raga Perché non l'ho modificato Ok, ok E ci siamo Qui Oh mio Dio Una macchina nuova Si, si Che strana da guidare E' una compatta Ok Andiamo piano Io c'ho paura di rimanere trollato Ok, ok Ci siamo Proseguiamo, proseguiamo Che stradina c'è da fare No, regà Una miniatura Qua era favolosa Questa strada Stranissima Che peccato Oh, freniamo E abbiamo messo Rote mascol Si, si Sali, sali, sali Perfetto Però non scivola tanto Eh, almeno quello Vediamo qua No, no C'è una bella tenuta Non male Allora Il parpurito Proseguiamo Come si deve Cosa c'è qua Slalom Quindi facciamo così Aiuto, aiuto No, l'alettone è gigante Mannaggia a me Hanno messo l'alettone gigante Ma guardati Regà Normale Oh, non cascate sotto Ok No, regà Io per dare la gara Ve lo dico Ok Guardate quanto coro Ok, regà Andiamo, andiamo Andiamo Così va bene Possiamo fare così E sbattere qua Almeno Non tocchiamo lì Mamma mia Come possiamo C'era di bene Gira, gira, gira R1, R1 Regà Appena si passa qui Ok, ok Oh Prendeva il check No Pure questo c'è Belli parkour Dicono 87 veicoli Sono 6 Stupendo Regà Io credo Oggi C'ho le mani di ricotta Annaccia a me No, no No, no Ma perché Devo sbagliare Così Tommy Perdonami Andiamo, andiamo Vabbè Non sono l'unico Che c'ho le mani di ricotta Oggi C'è meno male Carino Questa parte E ole Tommy dove sei? Per colpa mia Sei cascato Aspettiamo un attimo Chi è? Tommy? Sei, sì Possiamo andare Adesso sì Allora Qua si può andare al massimo? Sì, sì Frena Caos Va bene, va bene Non vi preoccupate Significa che dobbiamo fare tutto a retromarcia Ok Soli, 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 soli Ah, basta Retromarcia Ok Proseguiamo così Rapido, rapido Allora Ci siamo Perché terzo Ah no, check Raga, scusate Allora E ci siamo Sono un po' strani da guidare Questi veicoli Perché uno vuole andare veloce Però Ancora deve capire come si portano Cioè bisogna capire Come si portano Bella pure questa parte Antica, antica, antica Questa è la Tigon Come si chiama? Non mi ricordo Allora Scendiamo giù Mi ha pizzicato una zanzara, raga E qui cos'è? Eeeh No No, raga E responiamo, responiamo Cinque minuti di parkuritos Mi hanno recuperato? No Ok Ma qua non è sincronizzato Zitti, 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 zitti Zitti che ci siamo Ma aspettiamo un attimo qua Sono ritornati pure questi segnali, raga Perché prima non si potevano più mettere Girati così Adesso sì Ok Toi, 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 toi Ci siamo Allora Storiamo su Bella, raga Questa è la mia Perché non mi ricordo i nomi? Ah no, no Più veloci, più veloci qua Non mi ricordo come si chiama C'è schi... Ah, coquette di 10, raga Sì, sì Allè Si può al massimo? Sì, sì, sì Eeeh Ci siamo, ci siamo È quasi finito il parkurito Sì, sì Ce lo spariamo un drift Oh, drift Carina questa macchina Drift, drift, drift E qua se ci appoggiamo che succede? Andiamo Oh no, raga Ho perso la cara Ho perso la cara Mi fa sta cavolata Aspettate un attimo No, Tommy Vi è qua Vi è qua sui Allora, aspettate Dobbiamo fare un super mega GP qua Perché devo fare sta così? Perché? Tommy Tommy Ok Così dobbiamo fare le curvite No, raga, ma Se c'è il traguardo là ci rimango male, eh Vediamo un po' Sì C'è il traguardo lì Oh È il gioio, crede, eh Guarda Ok C'è il giriamaso Ma che ho combinato Comunque Un parco rigolamente Ah, stesso Colorito mio C'ha Tommy Sì, sì E dove è andata a finire X Dark Power Eccolo qua Eccolo qua Vediamo un po' Che colore c'ha lui La D10 Alla fatta grigia Per l'escente rossa, raga Anche la sua è molto bella, eh Sì, sì E andiamo No, no, non ho vinto io Io ho fatto una cavolata Ho perso Ha vinto Tommy Oh, come si bagga Andiamo Andiamo a concludere Belli veloci Andiamo Vai Tommy Vai, vai, vai Ha concluso? Sì, sì Comunque sia Se vi è piaciuto questo Parco rito Super trolloso È la cavolata Che ho fatto alla fine Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Passate su tutti i miei canali Che trovate in descrizione E noi ci becchiamo Al prossimo video Bella